Oggi parliamo della gestione delle emozioni e ne parliamo per evitare di farti esplodere, ma anche, come puoi vedere in Mob Psycho 100, per migliorare la tua vita. Ciao, io sono Manuela e questa è Guida Strategica. Se sei un gamer o un amante degli anime, ricordati di iscriverti al canale e attivare le notifiche, perché qui parleremo sempre di crescita personale spiegata attraverso i videogiochi o gli anime. Hai presente Mob? Sempre impassibile, calmo, tranquillo, tiene a bada le sue emozioni finché non diventano troppo ingombranti e alla fine esplode. Le emozioni sono una cosa complicata da capire e da gestire, tanto complicata che anche chi le studia da una vita ha difficoltà a classificarle. Ad oggi penso che lo studioso per eccellenza di emozioni sia proprio Paul Ekman, che al momento ha stilato una lista delle 5 emozioni principali, che sono quelle che vedi anche in Inside Out. Allora sono gioia, rabbia, tristezza, paura e disgusto. Ovviamente queste non sono tutte le emozioni che possiamo provare, perché saprai anche tu che ci sono tantissime sfaccettature di ogni singola emozione. Le emozioni si mescolano e creano anche nuove emozioni. Insomma, una cosa abbastanza complicata. E insomma, siamo esseri complicati, però giustamente siamo fatti così. Quindi è utile iniziare a capire come poter gestire le emozioni, perché fanno parte di noi. Quindi la prima cosa da fare per gestire le emozioni è dargli spazio. L'impassibilità di Mob è lampante. Lui gestisce tutto con un'assoluta calma piatta. Intorno a sé ha la distruzione totale, il putiferio, l'apocalisse e la sua percentuale di stress cresce dell'1%. A prima vista questa sembrerebbe un'ottima padronanza delle proprie emozioni, se non fosse per il fatto che il problema di Mob è che non ha la parte centrale, passa da 0 a 100, punto. E quando arriva a 100 non ci sono cazzi, non ci sono amici, non ci sono nemici, tutto è distruzione totale. Ed ha anche un senso di liberazione vederlo, perché anche noi quando lo vediamo dici "Oh, finalmente anche lui fa qualcosa". Però non sarebbe più semplice se lui riuscisse a gestire tutto quanto senza arrivare al 100% e senza dover sopprimere costantemente le sue emozioni, ma restando in un range intermedio, quindi esprimendole senza farle esplodere. Quando si cerca di sopprimere le proprie emozioni, generalmente si cerca di farlo con quelle considerate negative, quindi rabbia, tristezza, paura, ansia e cose del genere. Il problema è che nel momento in cui inizi a voler sopprimere tutte le tue emozioni negative, alla fine inizierai a sopprimere anche tutto il resto, diventando un automa in stile Mob. Il fatto è che soffocare le emozioni significa soffocare una parte di te, e una parte di te che è totalmente naturale, quindi devi imparare a lasciarla fluire. Quindi, quando senti un'emozione che cresce dentro di te, impara ad osservarla e a conoscerla. Cerca di dargli una posizione e una forma, cioè è una stretta al cuore, la gola che si chiude, un nodo allo stomaco? Prova a localizzarla e prova anche a dargli una forma e un colore. Come la senti? Tonda, quadrata, sfocata, rossa, blu, gialla? Dagli proprio una consistenza. Insomma, visualizzala, crea spazio intorno ad essa, respira e fai come se dovessi respirare intorno ad essa. Insomma, mi rendo conto che gestire le emozioni non è facile per tutti, anzi, non è facile quasi per nessuno. Ognuno ha il proprio livello nella gestione delle emozioni. C'è chi ha imparato a gestirle in modo spontaneo e c'è chi invece ha bisogno di fare un grande lavoro su se stesso. Puoi scegliere di fare tutto questo da solo, oppure puoi scegliere di seguire le orme di Mob e trovare un maestro, un mentore, una persona che possa diventare un tuo riferimento. Personalmente ho dovuto fare un grande lavoro su me stessa e tuttora lo porto avanti. Quindi vorrei darti un consiglio da parte di una persona introversa e solitaria. Capisco benissimo la resistenza a parlare delle proprie emozioni e aprirsi davanti a qualcuno. I solitari, in generale, preferiscono parlare con se stessi e per questo motivo di solito fanno tutto il lavoro da soli e tante volte riesce anche molto bene. Però non sottovalutare la grande occasione che ti può dare il parlare con qualcuno, che sia un amico, uno psicologo, uno sconosciuto per strada. Una persona esterna può davvero darti un grande aiuto perché ti darà un punto di vista esterno, neutro, diciamo, e potrà portarti una grande illuminazione e aiutarti a sbloccarti, a fare un passo avanti. Questo perché un punto di vista esterno può darti quella fetta di comprensione che tu da solo non riesci a raggiungere. E questo lo puoi capire benissimo anche quando guardi Mob Psycho 100.
tu vedi il rapporto che c'è tra Mob e il suo maestro Reigen, che all'apparenza sembra unilaterale, ma che se vai a guardare sotto sotto è molto collaborativo in realtà. Ed è innegabile che Reigen porti un contributo positivo nella vita di Mob. Comunque, indipendentemente dal fatto che tu decida di fare questo percorso da solo o appoggiarti a qualcuno, questo percorso va comunque fatto. Quindi iniziamo a parlare di intelligenza emotiva, ossia la capacità di gestire le proprie emozioni e di riconoscerle anche. Questo concetto è stato snocciolato dallo psicologo Daniel Goleman, che ci ha scritto un trattato di 300 pagine che vi lascio in descrizione qui sotto. Ma noi lasciamo perdere tutta la parte teorica e andiamo direttamente alla parte pratica. E allora come si aumenta questa intelligenza emotiva? Beh, il riconoscere qualcosa passa attraverso l'esperienza. Questo era il mio gatto. Tronè! Ad esempio, se tu assaggi 2 bicchieri di vino diversi per la prima volta, probabilmente non ci sentirai queste grandi differenze, a meno che non siano proprio evidenti. Se tu continui ad assaggiare questi vini in maniera focalizzata, proprio concentrandoti sui dettagli, sui sapori, sulle sfumature, alla fine inizierai a riconoscerne le specifiche caratteristiche di ognuno. Allo stesso modo con le emozioni. La prima volta che provi un'emozione ti incasini e non capisci bene cosa sta succedendo. Però la seconda volta che la provi inizi a riconoscere un pattern, ti ricordi della volta precedente. E così noi facciamo con tutte le emozioni principali. Infatti penso che la maggior parte di noi sa distinguere se è triste, felice, annoiata o cose del genere. Il discorso però cambia quando vai a cercare di capire qual è la precisa sfumatura dell'emozione che stai provando. Ad esempio, è paura o è ansia? È odio o è rabbia? È tristezza o malinconia? Molti non riescono a cogliere la differenza tra emozioni che hanno qualcosa di simile tra loro. Se succede anche a te, è perché non sei abituato a degustare le tue emozioni. Quindi, quello che devi imparare a fare è creare una scala più ampia delle tue emozioni, imparare appunto a degustarle e imparare a distinguere le singole sfumature. Dai, vieni qua. Quindi, un secondo che si accomoda. Ciao amore. Quindi, quando un giorno ti svegli e dici mi sento bene, cerca di approfondire quell'emozione. Cioè, come ti senti? Ti senti felice, entusiasta, eccitato, esaltato? E allo stesso modo quando ti senti triste, quando senti che c'è qualcosa che non va, prova a chiederti che tipo di emozione è. Cioè, sei triste, irritato, annoiato, ansioso, eccetera, eccetera. E in questo modo avrai un range più ampio della tua scala delle emozioni. Più ti impegnerai a comprendere meglio la sfumatura dell'emozione che stai provando e più sarai in grado di riconoscerla meglio e velocemente in un futuro quando ti ricapiterà. Questo creerà un rapporto migliore con la tua sfera emotiva e migliorerà la tua intera vita. Quindi impara ad esplorare le tue emozioni senza sopprimerle e senza respingerle, se no rischi di fare questa fine. Bene. Fammi sapere cosa ne pensi nei commenti, come te la cavi con la gestione delle emozioni e se vuoi rimanere in contatto con me o conoscermi meglio, in descrizione trovi il link del mio blog e dei miei social network. Noi ci rivediamo tra 2 settimane, sempre di mercoledì, quindi ricordati di iscriverti al canale e cliccare sulla campanellina per non perderti nuovi video e rendere la tua vita migliore grazie alle tue passioni.